È arrivato forse il momento davvero, signor Sindaco, di cominciare a pensare a una cultura omogenea di questa vallata e quindi anche a un turismo omogeneo, a una capacità di proporsi e di promuoversi fuori da confini che coinvolga insieme Valtellina Toscana e Alto Tevere Umbro, magari nel nome dei due grandi maestri, Piero e Burri. E Burri. Senza dubbio è arrivato il momento di fare questa politica comune, che del resto è stata già fatta nell'occasione della vicenda Sì. Buitoni. Le amministrazioni si sono unite per sostenere gli operai della Buitoni che vengono appunto dal territorio Alto Umbro e Alto Tiberina Toscano. Quindi questo luogo è unico, è unito dal Tevere. Io dico sempre, non è scritto da nessuna parte che i problemi ambientali, economici delle due zone terminino alla dogana. Ecco. Noi dobbiamo programmare una politica di unità, una politica economica, turistica, culturale, ambientale, che faccia sì che l'alta valle del Tevere sia quella che Plinio descrisse, questo grande Anfiteatro. anfiteatro che è scena della vita degli uomini. Qui sono passati tutti in questa terra e l'hanno vista come luogo unito, come luogo di grande civiltà, come luogo di grande tradizione storica. Non siamo noi quelli che dobbiamo dividere questa terra. Per cui io lo farò al più presto perché in occasione di quell'iniziativa che ho detto prima di Sansepolcro, città della pace, dove si prepara la pace, convocherò le amministrazioni dell'Alta Umbria e di tutta la nostra parte toscana fino ad arrivare ad Arezzo, per far sì che un territorio si faccia simbolo di unità. Unità culturale, perché abbiamo le stesse radici, unità economica, perché abbiamo gli stessi problemi, unità ambientale, perché abbiamo la stessa natura, gli stessi problemi di comunicazione. La strada, la E 45, la E78, la mancanza di una ferrovia. Facciamo l'ipotesi della ferrovia. E come si fa a pensare a un percorso di una via ferrata che cessi alla dogana? Noi dobbiamo fare in modo che questo blocco di storia, di tradizioni, sia unito per far sì che diventi un polo di attrazione.